Buongiorno a tutti, io sono Ludovica Rubini. In questo momento ci troviamo al Sambrite, a Cortina d'Ampezzo, a 1800 metri. Noi siamo nati come azienda agricola, come allevatori, abbiamo vacche, capre, maiali e galline. Abbiamo iniziato questa attività nel 2002, io e mio padre. Mio padre è sempre stato appassionato di animali, è sempre stato un contadino. Mi ha trasmesso subito questa cosa fin da piccolo. In casa al piano terra avevamo la stalla di famiglia, quindi per me era naturale crescere con gli animali e parlare di animali e di tutto quello che riguarda, diciamo, l'agricoltura. Qua ci sono i vitellini. Quello è nato una settimana fa neanche, lei è la sua mamma. È nato tutto molto naturalmente, siamo partiti da lì, poi è nato il Brite dell'Arieto, che è la nostra malga, dove ci piace fare una cucina estremamente sincera, identitaria, di montagna. Il Sambrite è un ristorante che è nato all'interno di un caseificio, quindi noi siamo ospiti del caseificio che è il Piccolo Brite. È nato qui perché noi volevamo fare una cucina che rappresentasse la nostra azienda. Per me l'ingrediente principale della mia cucina è sicuramente il burro, molto importante sia per me ma anche per, diciamo, la cucina di montagna. Qui una volta non si usava olio, il grasso che si usava in cucina era prevalentemente lo strutto di maiale. Il burro invece è un alimento molto prezioso, nel senso che da 300 litri di latte riusciamo ad avere 3 kg di burro. È molto bello perché dal burro si può fare qualsiasi cosa, essendo una materia prima grassa, assorbe il sapore, si può aromatizzare, si può montare a consistenze diverse, si può fare di tutto. La Sambrite è una cucina ovviamente più di ricerca, si sperimenta molto sulle conservazioni, su varie tecniche di cottura, ma cerchiamo di trovare il modo anche per avere la materia prima migliore, quindi su come allevare meglio una vacca, come produrre o stagionare un formaggio nel modo migliore possibile, quanto grasso deve essere un maiale e cosa deve mangiare un maiale per produrre uno speck più buono possibile. Mio papà adesso lava la mammella e poi comincia a mungere. E li attacca alla mungitrice. Una volta qua veniva fatto tutto a mano, questa è una strada del 1930. Qua portavano su le vacche in estate, poi finito l'alpeggio ognuno si riprendeva le vacche e le portava nella sua stalla. Ogni mucca più o meno, ogni mungitura fa una decina di litri, una buona vacca. A noi diciamo che non interessa la quantità di latte ma la qualità, quindi per fare un buon formaggio ci vuole una qualità molto alta di latte e non è detto che con più quantità di latte riesci a fare più formaggio. Per noi la cosa fondamentale è sempre stata la qualità del piatto finale e del prodotto. Per arrivare a questo ci sono stati vari step, il primo ovviamente è quello dell'allevamento, il secondo di costruire un caseificio, quindi trasformare il latte in formaggio, e il terzo step quello del vegetale. Adesso siamo un'azienda circolare, ci autoproduciamo più del 70% dei prodotti che utilizziamo nei ristoranti. Da lì abbiamo sviluppato anche un concetto di cucina rigenerativa qui a Sambrite. Tutti i ristoranti, gli scarti dei ristoranti vengono rimessi in azienda come mangime per i maiali, che poi ci garantisce e ci permette di avere uno speck migliore. E poi anche in cucina cerchiamo di trovare sistemi per poter rigenerare queste materie prime, dal pane alle verdure magari, e quindi sostanzialmente non abbiamo più scarti alimentari, ma viene tutto rimesso in azienda. Quello che riusciamo a fare è una filiera rigenerativa dal prodotto che nasce e che ritorna in azienda. Siamo molto orgogliosi del lavoro che facciamo, abbiamo un team che da anni ci supporta, abbiamo dei ragazzi che hanno seguito con noi questo sogno. Vi lascio però ingolosire da Riccardo, che vi racconterà di un ingrediente a noi molto caro.
Il burro viene fatto ovviamente con il latte, una volta che viene munto si mette a raffreddare in queste vasche di acciaio. Con il freddo ovviamente la parte grassa, che è la panna, sale, noi con una spatola andiamo a prenderci questa parte grassa. La panna si prende o centrifugando il latte oppure ad affioramento così. Ad affioramento ovviamente hai meno quantità, però quando tu butti il latte nella centrifuga stressi il latte, come spacchi un po' le proteine, rovini un po' il latte. E questo ci permette anche di avere un formaggio leggermente più grasso, perché un po' di grasso resta dentro il latte, quindi diciamo che bilancia sia la parte dei formaggi che la parte del burro. Non pastorizziamo niente, infatti anche il burro non è pastorizzato, nessun formaggio nostro è pastorizzato. Ovviamente abbiamo i controlli periodici, ogni 2 settimane viene prelevato il latte, controllato che sia tutto a posto. Questa è la colazione dei montanari. Panna di alpeggio. E la scaldiamo leggermente per poi metterla nella zangola. La zangola non è altro che un macchinario che monta la panna. Prima la fa diventare panna montata, una volta che la panna è montata e si va oltre, il grasso si separa dalla parte magra, quindi il grasso diventa burro e la parte magra diventa il latticello. Chiudiamo. Questa è una zangola moderna e una volta si faceva con un cilindro di legno dove con un pistone si montava il burro. Adesso aspettiamo mezz'oretta, un'ora, vediamo, e dopo il burro è pronto. Mezz'ora è passata. Perfetto, il grasso si è separato, il latticello è la parte magra. Ci raffreddiamo le mani perché altrimenti con questo caldo sciogliamo il burro. Ci prendiamo il burro e lo strizziamo. Questo è tutto il latticello che dobbiamo togliere il più possibile. A fare il burro abbiamo iniziato quando abbiamo aperto il Brite dell'Arieto ormai 20 anni fa. All'inizio facevamo qualche formaggio molto fresco, burro, ricotte se riuscivamo a farle, e poi nel 2012 abbiamo aperto il caseificio. Adesso siamo autonomi per quanto riguardano i latticini. Allora adesso abbiamo finito di estrarre il burro e lo mettiamo un po' in frigorifero a raffreddare. Una volta che è freddo lo tagliamo a cubetti. Lo buttiamo dentro la planetaria, lo montiamo per una mezz'oretta in base alla quantità di burro. Mettiamo l'1,5% massimo di sale. Per noi il burro è talmente importante che noi al ristorante lo serviamo come portata, quindi usiamo una pietra particolare che è la Dolomia, che è la pietra, diciamo, delle montagne delle Dolomiti della nostra zona. Usciamo con questa ciotola di legno dove facciamo una montagna di burro e poi lo serviamo sul sasso. Adesso siamo riusciti a trasformare un ingrediente che era raro ma considerato comunque comune in un qualcosa di eccezionale. Le persone che vengono qua da noi è forse il piatto che si ricordano di più e questo mi rende molto orgoglioso di quello che abbiamo fatto in passato. Mi piacerebbe anche che un giorno diventasse un po' il simbolo della cucina di montagna, il burro montato sopra la pietra. Non lo serviamo, ma uno si può inventare quello che vuole. Ovviamente producendo un buonissimo burro abbiamo detto perché non fare un piatto di pasta al burro. Dovevamo contestualizzarlo al San Brite, quindi doveva essere un po' più particolare nei sapori, un po' più interessante. La preparerà Ludovica Varotto, che è la nostra sous chef ormai da un paio d'anni.
Si parte da una pasta, in questo caso è un ditalino di farro, viene cotta nel brodo di gallina. E dopo viene mantecata con questo burro affumicato, con legno di frassino. Il frassino è, diciamo, il legno più duro che abbiamo qua in montagna, quello più aromatico. Questo gli dà una nota particolare, diversa dal burro affumicato classico. L'affumicatura qua in montagna è una tecnica che è sempre stata usata per affumicare gli speck, ma affumicavano dalle ricotte, qualsiasi cosa, perché era un metodo di conservazione che teneva lontano le mosche e altri insetti. È un sapore con il quale io sono cresciuto, è un sapore che mi piace molto, rotondo, molto lungo in bocca, molto persistente, molto particolare. Viene aggiunto un po' di brodo di trota macerato, noi prendiamo tutte le teste delle trote, le passiamo in griglia e poi facciamo questo brodo che resta per 2 settimane in frigorifero al macero, che crea una sorta di umami di pesce. Quando abbiamo iniziato a lavorare su questo piatto abbiamo cominciato a cercare un sapore che potesse ricordare un po', non lo so, la pasta burro e caviale, gli spaghetti burro e caviale, che sono un piatto considerato gourmet nella cucina gastronomica, e volevamo dargli un sapore di montagna, quindi abbiamo lavorato sul burro, sulle uova di trota che danno la salinità. Poi per bilanciare, diciamo, il sapore abbiamo messo questa polvere di cipolla bruciata e polvere di alloro che ti riporta un po' al sapore erbaceo del burro, se vogliamo, del pascolo, e lo terminiamo con un'erbetta che è l'erba limoncina, che lo rinfresca un po', giusto per togliere la grassezza del burro, e chiude, diciamo, il cerchio di un piatto apparentemente semplice che però nasconde dietro un sacco di lavoro, un sacco di particolari che lo rendono bilanciato e piacevole. C'è questo contrasto di rotondità del burro, l'affumicato che comunque ti stimola le papille gustative, il sale, l'acidità del brodo di pesce, e poi ti resta questo piacevole sapore di fumo dato dal grasso del burro che ti rimane fino al piatto successivo. Io e Ludovica vi abbiamo aperto le porte del Sambrite, e quindi veniteci a trovare, non solo per mangiare nei 2 ristoranti, ma anche per magari farvi una vacanza a Cortina, che è un posto molto bello. Saluto tutti gli amici di Italia Squisita, vi aspetto e ci vediamo. Ciao!